Buonasera, benvenuti alla TG Sicilia. Vediamo i titoli di questa edizione. Terremoto in Venezuela, ritrovata senza vita anche Francesca Mannina, la donna di Balestrate che risultava dispersa, è la seconda vittima di origini siciliane del terribile sisma che ha devastato il paese dell'America Latina. Nuovo incidente mortale in Sicilia sull'autostrada Palermo-Messina. Il bilancio è di 2 morti e un ferito grave. Lo scontro all'altezza di Buonfornello in un tratto dove sono in corso lavori di manutenzione. A Palermo addio Pizzo risponde agli esattori del racket con una campagna porta a porta tra i commercianti. L'associazione invita i negozianti a denunciare. La strage di Ustica è un segno incancellabile della storia italiana. Le parole del presidente Mattarella: a 46 anni dalla tragedia, per il capo dello Stato un dovere irrinunciabile ricostruire quanto avvenne. A Catania iniziati i lavori di restauro della preziosa cappella di Sant'Agata che tornerà al suo originario splendore. Arte, creatività e voglia di riuscire, la storia, il lieto fine di uno stilista originario della Guinea. A Catania la prima sfilata dei suoi capi dopo la fuga dall'Africa e anni di sofferenze. Calcio, Serie C è Emilio Longo, il nuovo tecnico del Catania. Contratto biennale con opzione per il terzo anno. Ora la società pensa al mercato. Ancora ben trovati in apertura. Il terremoto in Venezuela, è stata trovata morta la donna di origini siciliane che era tra i dispersi. Si tratta della seconda vittima della nostra isola dopo Giuseppe Colajanni. Sentiamo Orazio Longo. Il cadavere è stato estratto dalle macerie del residence Pinaiga alla Guaira, alle porte di Caracas, dopo che i parenti per ore avevano setacciato gli ospedali e diffuso appelli sui social. Francesca Mannina non ce l'ha fatta. È la seconda vittima siciliana del forte sisma che ha colpito il Venezuela, dopo Giuseppe Colajanni, il 56enne originario di Calascibetta, che prima di morire è riuscito a mettere in salvo la moglie. 42 anni, laureata in commercio internazionale e impiegata nella macelleria di famiglia, Francesca è rimasta intrappolata sulla soglia del proprio appartamento mentre tentava di trovare una via di salvezza. Il marito è invece riuscito a farcela, ma si trova ora in stato di shock. La donna era originaria di Balestrate, in provincia di Palermo. In paese la notizia della sua morte ha suscitato un'ondata di cordoglio e commozione. Molti la ricordano come generosa e altruista. Il sindaco ha espresso pubblicamente cordoglio alla famiglia attraverso i social, sentimenti di solidarietà e partecipazione, con l'auspicio che chi è ancora coinvolto possa essere tratto in salvo e che le famiglie trovino la forza di affrontare questo difficile momento, ha scritto. Francesca Mannina risultava dispersa dal 24 giugno, giorno del violento sisma che ha provocato crolli e distruzioni in diverse aree del Venezuela. Secondo quanto riferito dai familiari, nelle ore successive al terremoto, la donna si trovava all'interno di un edificio interessato dal crollo e stava cercando di mettersi in salvo quando si sono perse le sue tracce. Ancora sangue sulle strade siciliane, incidente mortale sulla Messina-Palermo all'altezza di Buonfornello. Nello scontro tra un furgone e un'auto sono morte 2 persone, una terza è rimasta ferita. Marco Gulla. Ancora una tragedia, ancora un incidente mortale, 2 morti e un ferito sulla Palermo-Messina all'altezza di Buonfornello, uno scontro violentissimo tra un'auto e un furgone. L'incidente si è verificato nel primo pomeriggio e secondo una prima ricostruzione ancora al vaglio della polizia stradale, un'autovettura avrebbe invaso la corsia opposta, dove è in vigore uno scambio di carreggiata per lavori, scontrandosi frontalmente con un furgone. A perdere la vita il conducente dell'autovettura, un uomo di pettineo, e il passeggero del furgone, un palermitano di 45 anni. Nel frontale una terza persona, un palermitano, è rimasto ferito ed è stato trasportato d'urgenza all'ospedale civico del capoluogo siciliano in elisoccorso. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco, il personale sanitario, la polizia stradale e gli addetti di Autostrade Siciliane. Per consentire le operazioni di soccorso e i rilievi è stata disposta l'uscita obbligatoria sulla strada statale 113. Il traffico ha registrato pesanti rallentamenti. Il sindaco di Cefalù, Davide Tuminello, ha invitato gli automobilisti alla massima prudenza. La strada è di tutti, lo rivendicano associazioni, appassionati e sportivi che questa mattina si sono dati appuntamento a Piazza Europa a Catania con un corteo a 2 ruote per ricordare tutte le vittime della strada. Questo è il loro manifesto.
Siamo qui per tutti coloro che sulla strada hanno perso la vita. In bici, a piedi, in auto o in moto non c'è scampo oggi in strada. La frequenza degli incidenti anche mortali denuncia una situazione ormai insostenibile in un paese che dovrebbe essere civile. La strada è invece teatro di una lotta per il potere, portata avanti con prepotenza, a suon di soprusi, violenze, in barba a qualsiasi articolo del codice della strada, senza alcun obiettivo che non sia guadagnare una posizione più avanzata in fila o un minuto di anticipo alla destinazione finale. E poi la distrazione, la superficialità, l'incoscienza. Nei riguardi dei ciclisti in particolare, addirittura intolleranza, insofferenza, immotivato ed irragionevole odio. E adesso cambiamo argomento. A Palermo gli esattori del pizzo continuano a tartassare i commercianti, 5.000 euro al mese come prima richiesta. E allora Addio Pizzo lancia una campagna porta a porta invitando i commercianti a denunciare. Vediamo. 5.000 euro al mese, trattabili, e per alcuni c'è una tassa in più che va corrisposta subito, che varia dai 30 ai 40.000 euro. Gli esattori del pizzo a Palermo continuano a tartassare i commercianti con richieste di messa a posto, entrano nei negozi e con spavalderia minacciano i titolari: dovete pagare. Parallelamente le associazioni anti-racket come Addio Pizzo si sono mosse da tempo per incoraggiare i commercianti a denunciare. Nelle ultime ore i volontari stanno lanciando una nuova campagna di forte impatto a Tommaso Natale e Cardillo, passeggiate per il quartiere e incontri con i commercianti. Incontri con imprenditori e commercianti che proseguiranno nelle prossime settimane, che hanno l'obiettivo di iniziare una fase di ascolto e di sensibilizzazione per portare a una collaborazione con magistrati e forze dell'ordine. Nel quartiere c'è chi continua ad avere paura, non denuncia richieste di pizzo per timore di ritorsioni e conseguenze. Dall'altro lato, Addio Pizzo ribadisce totale vicinanza agli imprenditori. L'unico modo per uscire fuori dalla piaga del pizzo è quella di essere uniti con una denuncia collettiva. Nel siracusano sono ore di apprensione per la scomparsa di una ragazzina di 15 anni che si è allontanata da una comunità. Tonino De Mano. Con il passare delle ore cresce la preoccupazione per la scomparsa di una ragazza di 15 anni allontanatasi da una comunità del Siracusano e di cui non si hanno notizie dalla tarda mattinata di ieri. Operazioni di ricerca su cui vige il massimo riservo che vanno avanti senza sosta e che si sono intensificate tra Brucoli ed Augusta, nel cui territorio sembra sia stata agganciata per l'ultima volta la cella del telefonino della giovane. Le ricerche sono in corso anche con l'ausilio di un elicottero dei Vigili del Fuoco, in un'area estesa pure alle campagne di Lentini e Carlentini. In azione l'unità cinofila, composto fisso avanzato, allestito nel distaccamento dei Vigili del Fuoco di Augusta, cui si riferiscono le immagini. Avviato il protocollo per le persone scomparse, reso ancor più rigido trattandosi di una minorenne. La questura di Siracusa ha chiesto la collaborazione dei cittadini. Qualsiasi informazione, anche apparentemente insignificante, potrebbe risultare determinante per il suo ritrovamento. La quindicenne è alta 1,70 m, ha i capelli scuri e quando è stata vista per l'ultima volta indossava un paio di jeans, una maglietta bianca e scarpe da tennis bianche. Chiunque avesse informazioni è invitato a contattare tempestivamente il numero unico di emergenza 112. Ed è giallo sul ritrovamento di resti umani sull'isola di Ortigia a Siracusa. Un giovane in vacanza nella zona che aveva raggiunto l'isola a nuoto ha trovato una mandibola e ha avvertito la polizia. Sul posto è arrivato personale della scientifica e ha accertato che sono ossa umane, non preistoriche. Sono in corso indagini. 46 anni fa la strage di Ustica, il peggiore incidente della storia dell'aviazione civile italiana, che ormai appare chiaro fu causato da una battaglia tra caccia libici e francesi nei cieli siciliani. Manlio Viola. 46 anni e ancora nessuna certezza, nessuna verità assoluta e forse quella verità non arriverà mai più. Tanto è passato dalla strage di Ustica, il peggiore incidente aereo della storia dell'aviazione italiana, che probabilmente però incidente non fu. L'unica cosa che sembra ormai certa è che le 81 persone a bordo del DC-9 Itavia morirono quali vittime inconsapevoli di scenari di guerra nei cieli siciliani la sera del 27 giugno 1980. Nella storia della Repubblica il segno di quella catastrofe non è
incancellabile ricomporre quanto avvenne nel Mar Tirreno in quel tragico 27 giugno rimane un dovere irrinunciabile, dice oggi il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Custodire la memoria è un dovere e un impegno collettivo, il trascorrere del tempo non attenua la necessità di proseguire con determinazione nella ricerca della verità, aggiunge il Presidente della Camera dei Deputati Lorenzo Fontana. Commemorare questa tragedia significa rinnovare l'impegno delle istituzioni nel preservarne il ricordo affinché non venga mai meno la memoria e si continui a perseguire con determinazione la ricerca della piena verità, scrive invece su Instagram il Presidente del Senato Ignazio La Russa. Un barlume di verità ufficiosa in realtà c'è, anche se non riconosciuta. Durante la battaglia nei cieli siciliani fra MiG libici e caccia francesi, uno di quei MiG libici passò a velocità supersonica, troppo vicino all'aereo civile. L'onda d'urto danneggiò irreparabilmente entrambi i velivoli che precipitarono, il DC-9 nel mare di Ustica, il MiG in Calabria sui monti della Sila, ma nessuno confermerà mai che andò così. La Guardia Costiera di Trapani è intervenuta nella tarda serata per soccorrere un diportista nel tratto di mare antistante Bonagia a Valderice. La motovedetta ha individuato una persona in mare aggrappata ad un segnalamento da pesca. L'uomo, uno straniero residente a Trapani di 45 anni, in evidente stato di difficoltà, una volta recuperato presentava diverse ferite. È stato trasferito a terra e affidato al personale sanitario. Agricoltura in chiaroscuro, i comuni di Modica, Ragusa e Vittoria hanno ottenuto la Spiga Verde 2026 tra le eccellenze italiane per sostenibilità e gestione del territorio, ma chi vive i campi lotta ogni giorno con un prezzo di mercato che non copre le spese. Veronica Barbarino. Il riconoscimento Spighe Verdi assegnato da FE Italia e Confagricoltura ai comuni rurali più virtuosi quest'anno in Sicilia è andato solo ai 3 comuni Iblei. Modica, Ragusa e Vittoria si confermano infatti tra le eccellenze italiane per sostenibilità in agricoltura e gestione del territorio. Dall'uso del suolo alla valorizzazione delle produzioni tipiche, dalla gestione dei rifiuti alla tutela del paesaggio. Sono numerosi gli indicatori di sostenibilità per acquisire il riconoscimento e gli imprenditori agricoli iblei hanno saputo dare lustro alla Sicilia. Ma per chi lavora ogni giorno nei campi, il vero traguardo resta un altro: ottenere un prezzo equo per ciò che produce. Il mercato non apprezza le eccellenze che noi produciamo, i sacrifici di tanti agricoltori, la grande esperienza, la grande professionalità. Oggi siamo noi intorno ai 26-28 centesimi prezzo alla vendita del grano, quando per produrre il grano oggi sono necessari almeno dai 30 ai 38 centesimi. Costi di produzione vivi. Non so quali saranno i propositi per cominciare le prossime campagne, le prossime annate agrari. Senza una giusta remunerazione, quindi, diventa sempre più difficile continuare a custodire quel paesaggio e quella qualità che oggi fanno conquistare al territorio ebleo un riconoscimento nazionale. La Valle dei Templi per il 4º anno di fila registra oltre 1 milione di visitatori ed entra nuovamente nella top 10 dei luoghi della cultura. L'assessore regionale ai beni culturali Francesco Paolo Scarpinato ricorda che nel Fondo per lo sviluppo e la coesione 2021-2027 abbiamo messo in campo 183 milioni di euro distribuiti nelle 9 province grazie a 57 progetti di ampio respiro. E adesso andiamo all'Università di Catania, dove c'è una novità, perché arriva il congedo mestruale per le studentesse che soffrono di dolori invalidanti durante il ciclo. A portare avanti la battaglia, ed è questa la cosa singolare, un gruppo di studenti maschi. Desiree Ferlito. L'Università di Catania apre la strada a un tema che fino a pochi anni fa era quasi un tabù: il congedo mestruale. L'Ateneo Etneo è tra i primi in Italia ad aver introdotto una misura a tutela delle studentesse che soffrono di dismenorrea severa, ovvero dolori mestruali particolarmente invalidanti che possono rendere difficile seguire le lezioni o sostenere gli esami. Potrebbe sembrare una battaglia che riguarda soltanto le donne, e invece a portare avanti la proposta all'Università di Catania sono stati un gruppo di studenti, tutti maschi. Noi siamo due facce della stessa medaglia, uomini e donne, quindi il fatto di dover costantemente pensare che siamo contrapposti piuttosto che complici in una società che poi deve mirare al benessere comune è proprio il punto chiave. Le tue colleghe donne, le ragazze, cosa ti hanno detto? Sicuramente hanno ringraziato, perché era una cosa che non ci si aspettava, è una cosa che in realtà si vocifera da tempo, c'è chi lotta per queste cose, ci siamo riusciti e quindi chiaramente sono contenta.
Per accedere al congedo sarà necessaria una certificazione medica che attesti la patologia, evitando così che le assenze possano trasformarsi in un ostacolo al percorso di studi. Più di un segnale è un atto concreto. In Italia non esiste ancora una legge che disciplini il congedo mestruale per studentesse e lavoratrici, anche se negli ultimi anni alcune scuole, grazie all'autonomia scolastica, permettono 2 giorni di assenze in caso di dismenorrea grave. Una battaglia senza sesso che supera un retaggio culturale e lancia un messaggio preciso. Forse è l'ora di cominciare a capire che se vogliamo realmente costruire qualcosa dobbiamo cominciare a farlo tutti insieme, guardando nella stessa direzione. E restiamo a Catania perché sono cominciati i lavori di restauro della Cappella di Sant'Agata. Vediamo. Abbiamo proprio voluto iniziare con il recupero dell'antica porta tutta in oro zecchino, con parte interna di tutta la decorazione lapidea. Un apparato decorativo composto non solo da marmi dorati ma anche da colonne in alabastro e oro, oltre al ritorno all'antico splendore dei grifoni presenti nella struttura. Si è dato ufficialmente il via ai lavori di restauro della Cappella di Sant'Agata, un intervento che mira a restituire il suo originario splendore a un luogo di alto valore non solo religioso ma anche storico e artistico. I lavori, che si trovano attualmente in una fase preliminare, proseguiranno speditamente dopo le celebrazioni del 9° centenario della traslazione delle reliquie di Sant'Agata. Possiamo già ammirare la bellezza dei colori che vengono restituiti al loro primitivo splendore, il cancello di Sant'Agata dorato e poi lo stemma di Fernando de Acugna in questa cappella realizzata con le sue decorazioni principali nel 1495 dalla moglie Maria d'Avila. Il progetto è stato reso possibile grazie al contributo della Regione Siciliana. Adesso vi mostriamo delle immagini che arrivano dalla playa di Catania, dove ci sono stati sversamenti in mare a ridosso di uno stabilimento balneare. Sono stati alcuni bagnanti a girare i video e a dare l'allarme. Sul posto è intervenuta la Guardia Costiera che ha effettuato un sopralluogo. Secondo il titolare dello stabilimento si tratta di scarichi provenienti dalla zona industriale. Sono in corso delle indagini. Cultura ma anche inclusione e rinascita. Catania ha ospitato la sfilata di un giovane stilista originario della Guinea, dal viaggio in mare all'approdo a Lampedusa fino poi alla scoperta della moda. Ci racconta la sua storia Lorena Dolci. Arte, creatività e voglia di farcela. Questi abiti non sono solo moda, raccontano una storia di rinascita. Lo stilista Ismael, originario della Guinea, ha scelto come logo l'araba fenice per dire che anche dalle ferite più profonde può nascere bellezza. Cresciuto con la nonna, alla sua morte a soli 6 anni rimane solo. A 12 decide di scappare, affrontando anni di tortura e sofferenza. Abbiamo attraversato il deserto e abbiamo subito tanta tortura, prigione. Abbiamo attraversato il mare e siamo arrivati fino a qui. Ho preferito di morire fuori che a casa mia e ho scelto di uscire e di andare da un'altra parte. Oggi Ismael ha 26 anni. Dopo l'approdo a Lampedusa arriva a Milano. Qui scopre il mondo della moda. Comincia a cucire creando abiti che intrecciano geometria sartoriale, low fashion e tessuti africani. Io quando sono cresciuto avevo solamente un abito tutta la mia vita e li lavavo la notte e li mettevo la mattina. Quindi di qui quando sono arrivato ho cominciato a fare le piccole sfilate senza essere pagati e poi sono arrivato all'alto, ho sfilato anche fuori e lì ho capito che c'è qualcosa che mi piace davvero. Quella dell'Istituto per Ciechi Ardizzone Gioeni è la sua prima sfilata, allestita con l'aiuto di tanti amici. Il suo brand si chiama Lazè, come la sorellina rimasta in Africa. Questa ragazza quando parliamo mi dà troppa energia e mi dà la voglia di vivere la vita, di continuare. Dopo
Dopo 3 giorni del Village Pride con laboratori, concerti, DJ set e un market dedicato all'artigianato queer, il Gay Pride di Catania entra nel vivo con il corteo in programma oggi pomeriggio in via Etnea. Lo slogan scelto per questa edizione è Viva la Repubblica antifascista, con un focus sui temi dell'autodeterminazione e del contrasto a ogni forma di discriminazione. Tra poco ci fermiamo, facciamo una pausa, tra poco ritorniamo con il calcio. Finalmente il Catania ha scelto il suo allenatore, è Emilio Longo. Tutti i dettagli tra pochissimo. Seconda parte del nostro giornale, adesso il calcio, la Serie C. Emilio Longo è il nuovo allenatore della Catania. Trovato l'accordo con la società, firmerà un contratto biennale con opzione per il terzo. Sergio Colosi. 2 volte fuori e 2 volte il Cerignola, quindi sono 6. Emilio Longo, salernitano di 52 anni, è il nuovo allenatore del Catania. L'accordo è stato già raggiunto, l'ufficialità nelle prossime ore, forse ad inizio settimana. Il Catania lo chiama, lui risponde presente, senza dubbi o perplessità. Ha dimostrato di volere fortemente il club rossazzurro, un fattore in più dopo le estenuanti trattative con Fabio Caserta e Pietro De Giorgio. Contatti sempre più frequenti negli ultimi giorni, intesa su tutto. La storia e le ambizioni della società di Pelligra hanno fatto la differenza. Dopo l'addio al Crotone e il passo indietro con il Foggia, ha scelto Catania. Stimato, preparato e motivato, ecco la grande occasione che sino ad oggi non era arrivata. Allenato anche Picerno, Caratese e Cavese. Tanta Serie C, tanta gavetta. Gli manca quel salto in B, obiettivo del Catania, dopo 3 stagioni in terza serie. Firmerà un contratto biennale con opzione per il terzo anno legata ai risultati. Nel suo staff il vice allenatore Vincenzo Migliaccio, il collaboratore Favasuli, i preparatori dei portieri Barasso e Atletico Parisi. Il suo marchio di fabbrica è il 4-2-3-1, in alternativa il 4-3-3. Con Francesco Forte in partenza con destinazione Entella, non si escludono trattative con il Crotone per la punta Guido Gomez, seguito in passato dal Catania, e per Marco Zunno, altro elemento valorizzato dallo stesso Longo. Un'altra breve pausa, ritorniamo tra poco con le ultime notizie. Ancora in studio, prima di chiudere, parliamo dell'Etna, dove c'è una nuova eruzione. L'attività effusiva, iniziata ieri da una bocca posta a quota 3.000 metri, sta alimentando una colata lavica che si divide in 2 flussi principali, il cui fronte più avanzato scende a 2.800 metri. Ad annunciarlo è l'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia di Catania. Durante il sopralluogo non è stata osservata attività esplosiva dal cratere Voragine, ma soltanto un intenso degassamento. Con questa notizia noi ci fermiamo, grazie per averci seguito, a tutti voi un buon proseguimento di serata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.